sanidad, hemos bat un son de universidad, temos la pena no ayudar. Allora, saluto a tutti, a ringraziare per l'invitazione, ben inteso. Allora, come voi sapete forse, abbiamo cercato di riflettere oggi in un genere letterario appena particolare, quello di teatro. Dico particolare perché il teatro è non solamente un genere letterario, ma è di un spettacolo vivo e un prodotto artistico, dunque tutto questo allo stesso tempo. Destinato a un'assemblea di spettatori, non si fa mica sempre con la sola lettura. Ci toccherà dunque avere una certa coscienza e prudenza se non vogliamo misurare con precisione la sua importanza, e in particolare testuale, in seno a un nostro insieme letteratura corsa o letteratura espressione corsa, qui non entrerà mica in dei vecchio e conosciuto dibattito. Allora, su piccolo studio parte da due gustati. Primo gustato, che cosa che ho inteso e letto già un'epoca di volte, a Corsica sarebbe un paese, una terra senza tradizione teatrale. Do un esempio, citando a Marijan Nigoli, per giustificare il relativo insuccesso di teatro paesano all'epoca, avanza la spiegazione seguente. On jouait dans des chapiteaux devant 1000 ou 2000 personnes. Un succès souvent trompeur, mais à l'époque, la revendication politique était portée par le mouvement culturel. Nous étions persuadés de retrouver les racines d'un inconscient collectif corse, alors que nous étions beaucoup trop intellectuels. La Compagnia di l'Olmo, avec son travail sur la commedia dell'arte, était plus proche de l'imaginaire de la société. Dunque, per dire altrimenti, il pubblico veniva anzitutto perché era militante, ma mancava di una certa cultura teatrale da poi accedere a un genere di teatro di più complesso. Un secondo gustato che ho fatto, stavolta a titolo più personale in un quadro di ricerche, è che la letteratura corsa da costruire la sua letterarietà in un tempo, più di una volta ha scelto altri puntelli. A poesia, durante l'anno di riacquisto, per più, mica solamente ben inteso, a novella particolarmente a partire dalla fine degli anni 80 e ben inteso un romanzo che sbuccia veramente a partire dagli anni 2000. Dunque non sta un piano di a scelta di generi, è vero che il teatro non è mai stato veramente, si può dire, un genere privilegiato dall'autore di lingua corsa. Tanto mi sono posto una questione semplicissima: quale sarà davvero il peso di un teatro rispetto al processo di elaborazione della letteratura corsa? L'idea oggi dunque sarà di verificare, l'avremo capita, se lui è davvero o mica il teatro, scusate il gallicismo, il parente povero, per dirla così, di tutta la nostra letteratura. Allora, prima di entrare in dei contenuti sputicamente testuali, ho voluto verificare come era la situazione a un livello che lo si potrebbe qualificare di sociale e di istituzionale. Si sa che la letteratura, in sopra più in dominio minorizzato, non si limita mica alla sola realtà di un testo, a parecchie dimensioni. Se non vogliamo dunque da capo agli aspetti testuali, extratestuali e tecnici, di Mula Franca ci troviamo qui di fronte a un bilancio abbastanza negativo. Mancano le infrastrutture e qualità, le truppe professionali sono scarse, non ce n'è che tre, c'è dunque un teatrino, un logo teatrale e unità teatrale. L'altro resto dunque sono compagnie che sono a Madrid, istituzioni drammatiche nazionali quanto regionali un cinè, i famosi centri drammatici nazionali in Corsica non ce n'è mica, ne manco centri drammatici regionali, dunque una situazione abbastanza complicata quantunque,
E un altro punto, quello di agridiga, manchiamo di una agridiga organizzata, allora qui è un discorso di baleule per tutta la letteratura corsa, ben inteso, ma che è particolarmente vero per il teatro, una agridiga teatrale intorno alla letteratura corsa, al teatro corso, è qualcosa che manca proprio. Nel piano stavolta testuale possiamo rimarcare che il repertorio e i cosiddetti capi d'opera fanno di noi appena di vetto, anche così vedremo c'è un caso particolare, l'opera di Pedro Luciano, Battella Besca, ci rivenerà da qui a poco. Dopo nel piano economico, che sarebbe un'altra dimensione di letteratura, si sa che da poi il 2011 c'è una galata di crediti accordati dalla regione, sapendo che il settore di teatro e di cultura in senso largo è un settore che campa assai di sovvenzione, dunque anche questa una difficoltà tecnica in più. E, ultimo punto di noi, quello di creatività che ha conosciuto una forma distanziata con l'interruzione di programmi europei di scambi interreg che avevano suscitato una forma di slancio nel piano di creatività durante gli anni 90 e 2000. Dunque una visione globale che accerta sicuramente si idea che forse a Corsica non sarebbe mica una terra di teatro. Sommo decide di considerare la nozione di teatralità, si può dire che le affari scambiano. Per dare una definizione corta e capiscidodia, bisogna dire che la nozione è legata fondamentalmente all'arte di rappresentazione e di messa in scena. Per dire la corta e teatralità, tutto ciò che tocca all'organizzazione di un spazio e alla gestione fisica di protagonisti umani, vale a dire il decoro, gli oggetti, l'effetti di lume, la vestitura, la gestuale, i comportamenti, eccetera, eccetera. In questo senso si può sicuramente dire che la società corsa tradizionale cerca la teatralità. Lampo così qualche esempio conosciuto: Fole, Chiame Rispondi, Bogeri, Caragoli, qui in della sfera di morte, Granidule, Feste di Carnevale, Muresche, Passione, allora veramente ciò che le so è passione, erano drammi sacri organizzati da Egon Fraterne e che erano giocati davanti alle divisi religiosi da attori che erano membri di comunità e che dunque non erano mica professionali. Dunque, a Corsica una terra senza teatro forse mica esattamente, o allora in tutti i casi occorre a precisare ciò che noi chiamiamo teatro. Regoliamo il filo di storia e interessiamoci appena e giusto appunto alle forme più accademiche di teatro. Al secolo XVI si sviluppa in Europa un teatro popolare provano che si ispira alla commedia dell'arte italiana e che conosce un grandissimo successo e che conosce parecchi sviluppi in praticamente tutti i paesi, in ogni paese con una forma particolare, ma a volte di questo teatro qui, comico, ben inteso, è comunque la commedia dell'arte. Su teatro dimola subito una facca amica in Corsica e quindi un primo gustato e una prima curiosità si può dire. Allora l'affare è abbastanza strano, posto che si tratta di un teatro non solo popolare ma anche dialettale, è un teatro che dunque sarebbe potuto essere abbastanza vecchio a condizione giustamente dialettale di un corso, eppure non sbuccia mica o non si manifesta di amica semplicemente. Di alla stessa maniera, stavolta di maniera biologica, il teatro sapiente, legato di più a categorie alte di società, un spunto amica, manchello, dunque un'assenza globale e totale, si può dire, di un teatro provano. Secondo Eugenio Gherardi, l'inesistenza di un genere teatrale potrebbe essere legata forse al peso di Adiesa in una società isolana, poco mica bramosa di esce dai modelli sacri, dunque un'ipotesi che ferma da verificare, ma che ferma possibile in tutti i casi.
In frattempo, quantunque rimarchiamo lo sviluppo importante di una cultura teatrale urbana in città da Ajaccio e soprattutto di Bastiglia, intorno al famoso teatro di Bastiglia, che riceve regolare compagnie italiane e francesi con rappresentazioni numerose e con due generi in particolare che sono rappresentati, l'opera in italiano e il vaudeville in francese. Dunque sia come la sia, quantunque una cultura teatrale che nasce ma in dei centri urbani e che è vera poche mica al di là di questi centri urbani. Allora, entriamo ora, come lo si può aspettare, in un nostro teatro di espressione corsa. A partire da qui seguiremo un filo cronologico, più esattamente diacronico, con l'idea di verificare o no l'ipotesi di un'evoluzione qualitativa lunga il tempo. Per facilitare la nostra comprensione, abbiamo scelto di fare una frastagliera in due tempi o due periodi, e sempre dunque con quest'idea di materializzare una possibile evoluzione. Chiameremo così il primo periodo situato tra 1821 e 1970, il periodo classico di teatro corso. Cominciamo logicamente con il primo di tutti, il pioniere Anton Bastiano Lucciardi, detto Pre de Biagio di Santo Pedro Identa. È l'autore di una commedia in un atto, Mamma So, che lo scrive e fa rappresentare in 1821 in paese indello. Nenso che di entrare in del contenuto, qui c'è da interessare piuttosto alla scelta specifica di a commedia, che da essere una forma di marca appena di fabbrica di tutto su primo periodo le da vedere. Infatti si tratta di una scelta emblematica non solamente di teatro ma anche di tutta la letteratura corsovana pioniera, marcata da due caratteristiche maggiori, si può dire, per semplificare penuccia, l'intimo d'autominorazione e l'importanza di un registro burlesco che noi ritroviamo qui attraverso un modello dunque, di commedia. E così, dunque, burlesco e autominorazione, e così per Derzine di Ubre di Guglielmo Guglielmi, Userinado e Scappino di Salvatore Viale, Uiadio Inascu d'Anton Leonardo Massiani, oppure e Poesie giocose di Paolo Matteo della Voada. Tocca rigacciare qui un'idea, secondo me, essenziale. Il comico non costituisce mica una scelta estetica qualunque, ma è piuttosto una conseguenza diretta o indiretta, se volete, di una situazione di diglossia. Essendo il corso considerato come un dialetto, i generi detti nobili, un liso mica o in tutti i casi anche mica riservati. Sia come la sia con Lucciardi nasce un nostro teatro profano di lingua corsa. Passiamo ora a una figura importante, forse anche fondamentale, di un nostro periodo classico e anche al di là. Pedro Luciano ha detto Battelabesca di Bastiglia, che Rudio Irito più precisamente. Il primo affare che colpisce in De Battelabesca è sicuramente la divisione della sua produzione teatrale, posto che l'uomo ha, o avrebbe, forse un terreno da investigare, scritto tra 40 e 50 commedie in lingua corsa. È un cifro quantunque considerevole. Fra le più famose potremmo mintolare a Givitola, un matrimonio di Vifina, un congresso di Eserbe, oppure le Gurnacchie. Allora, rispetto alla relativa scarsia di produzione letteraria di Lebiga e di produzione teatrale di lingua corsa in generale, si tratta di un elemento di primura, davvero un drammaturgo così divisioso, di quasi un caso eccezionale in teatro e si potrebbe dire nella letteratura corsa, quindi una prima precisione. Il teatro di Battelabesca è fondamentalmente un teatro detto d'usi, teatro de mœurs. Si c'è di regola che a sua fonte ispirazione è Molière, cosa che si sente di maniera abbastanza regolare. Allora, è vero che ci sono assai elementi che l'accertano, per esempio la presenza di tipi sociali di un teatro classico. Ci ritroviamo, fra l'altro, allora, all'Istinedio a Pinarella, un maestro borghese pretensionuto, a Givetta in Brama di seduzione, che è un grande classico che riviene assai,
un giovane maestro perso dal punto di vista sentimentale, che cerca dunque una bene sentimentale. Abbiamo un personaggio ricorrente di Acerba, quello di Galante o di Galanti, so proprio i personaggi di commedia classica e mica solamente in De Molière, un cuburu in deu teatro per esempio di un secolo di loro spagnolo, so bio per esempio le commedie di Lope de Vega per esempio, ritroviamo tutti questi personaggi qui, dunque siamo di fronte qui a un certo classicismo che si può rimarcare e rigacciare. Due idrati importanti di questo teatro sono il moralismo lebio, e insisto nell'aggettivo lebio, e a risa. Come Molière, Battelabesca si prova a guidare l'individuo a penuccia, ma senza pietà di faride. Allora, ben inteso, penseremo al famoso castigato ridendo mores, la dia divisa di a commedia classica, che lo si deve, mi pare, a Jean de Santelle. Allora, attenti che Luciana è un'amica della Voata, intanto che religioso, lui ricercava proprio l'edificazione dell'individuo. Era un obiettivo, se non era mica assunto, in tutti i casi era palese. In De Battelabesca c'è una differenza, mai si trasforma, secondo me, in professore di morale. Dunque parlo di un moralismo lebio, ma mica di un moralismo integrale, manca appena. Come in De Molière, sempre il teatro di Battelabesca ci pare a dire la franca abbastanza universale, possiamo avanzare l'aggettivo. I suoi personaggi sono ambigui e complessi. Tra i più belli forse penseremo a Serena, a Zerba in De Agivitola. Allora, è un personaggio che è assai ambiguo e complesso. Spiego appena la sua problematica. Allora, è una Zerba che vuole uscire dalla sua condizione di maniera legittima. Quindi c'è anche un sentimento di rivolta che è completamente legittimato e possiamo avere verso ella una forma di empatia. Ma allo stesso tempo, che sia che acceleregia a ruina di sua maestra, la sua giovane maestra che comunque ferma giovane e innocente, che sia di noi, sta serena, che disprezza i paesani, che sono anche più poveri che ella, e che sia che infatti viene vuole campare come i borghesi. E dunque ciò che noi abbiamo qui è una forma di complessità che forse è appena quella dell'uomo, secondo me. C'è di noi, sempre in De Battelabesca, una critica sociale originale e epica. L'uomo, il drammaturgo, si interroga nella sobrana sociale di Gio, nel piccolo popolo, e di noi nel peso di un patriarcato tradizionale e nella donna, e qui penseremo torna a Givitola. Un altro elemento, quello di una contestualizzazione urbana che storicamente in letteratura corsa rompe con la radighera rurale di tutta la letteratura anteriore, dunque una forma di rompitura spaziale. Ultimo punto, a penuccia polemico nel senso che ha fatto parlare, a lingua di Battelabesca, che è stata considerata parecchie volte come dialettale, di pessima qualità. Quando lo si dice dialettale, è che non è mica una lingua di prima drinca, è che non sta piano di l'etimologia, non è mica rispettosa di l'etimologia, eccetera, eccetera. Penso a critiche di Viagroge, di Anton Francesco Filippini, di noi mi pare che ne ha parlato. Allora, ci pare che ci sia qui un piccolo contrasenso, a dire la franca, perché questa lingua in realtà si scrive in della logica identificatrice di una commedia d'usi che è bramosa anzitutto di rispettare il reale. Do un esempio, i famosi italianismi di Gio corrispondevano a una realtà sociolinguistica. Dunque, il drammaturgo, rispecchiando la realtà, non fa mica mistero di tutti questi italianismi che erano adobrati da Gio da elevare un po' questo discorso sociale di una certa maniera. In De Molière e di noi in De Goldoni, a penuccia più tardi, avevamo esattamente d'altronde alla stessa primura. Possiamo mintulare assai i bezzi che rispecchiano sa diversità linguistica e sul fatto che siamo lontani da un'ossessione di una norma qualunque. Al contrario, cerchiamo di rispecchiare il reale, cerchiamo di rispecchiare il gerudio e mi pare che Battelabesca aveva mica anche strabè. Allora avanziamo
un po' e passiamo ora a figura fondatrice anche là di Gianetto Nodini, detto u San Pedraccio, che lo sappadia suente d'altronde a quella di Battelabesca. Allora, per si due appena Nodini, si sa che lui era un Gabivilla di un teatro di Amuvra, che lui era a tempo direttore, drammaturgo e attore. Mi pare che era Ivia Groge d'altronde che ha parlato di l'uomo orchestra, l'uomo che fa tutto. Allora, si tratta anche qui di un teatro d'usi, anche ce l'ha precisato, ma stavolta un teatro d'usi paesano e popolare, invece che quello di Luciana, che era cittadino e borghese. Dunque, quantunque una differenza notevole. Più esattamente, siamo qui di fronte a un teatro politico legato a un gursisimo o a un muvrisimo che vuole sfruttare a forza e spergiera di un teatro e che dunque si allontaneggia dall'obiettivo di un teatro d'usi classico, in del senso che un teatro d'usi classico effettivamente ragioneggia nella società, ma non è mica legato a un obiettivo politico di spergiera di un politico. Dunque questo è un altro elemento fondamentale che marca una differenza con il teatro classico. Come in Battelabesca, a risa di onnipresente, ma mica per diverte o far riflettere l'individuo. Qui l'obiettivo, attraverso la risa, è chiaramente di denunciare qualcosa. Si potrebbe dire quasi che la risa è un'arma. Non voglio mica esagerare con la parola, ma non è mica una risa innocente. Mica completamente. L'obiettivo qui è infatti di denunciare e anche di rimbarciare una situazione politica considerata come pessima. Allora, ritroviamo in dei nodini idee classici, si può dire emblematici di un muvrisimo, qualche esempio, il sentimento di superiorità e l'ignoranza di corsi impensuditi, che è un tema tra i più ricorrenti, la corruzione elettorale, il clientelismo, la corsa al funzionarismo, di nuovo un tema ricorrente, quello di perdita di virilità presunta di corsi, già all'epoca, è un tema di non scompertuto con Battelabesca, quello di a sovrana sociale di giovani, un piccolo popolo, dunque un discorso politico e sociale a tempo. Possiamo osservare una somiglia con il teatro d'usi classico e a tempo una differenza. Nodini anch'ello faceva vedere i famosi tipi sociali, ma i suoi sono spudi di corsi, non sono mica quelli di un teatro d'usi classico. Uso personaggio emblematico sicuramente di quello di un famoso corso impensudito che riviene in paese, che si è scordato di Aviletta e che vuole mostrare a tutti la sua superiorità culturale, si può dire, civilizazionale, tanto tutti quelli firmati in paese, è di un personaggio, praticamente tutte le bezze l'avevamo. Allora, mi sono posto una questione appena delicata, personalmente è sempre difficile di ragionare nella figura fondatrice, perché c'è tutta una mitificazione, e dunque c'ho a ragionare e allo stesso tempo cercare di mantenere ben inteso tutto il rispetto che lui ci vuole. Mi sono posto la questione dell'universalità di un teatro di Amuvra. Allora, è vero che non sta piano di critica politica, abbiamo una critica che è abbastanza lucida in del senso che riconosce le responsabilità di corsi. Non c'è mica uno sguardo non più unilaterale, dunque non sta subiamo qui una forma di maturità che impedisce di parlare qui per esempio di teatro di propaganda. All'incontrario di Battelabesca, bene vagile e naturale o baragone, Nodini quantunque pone un sguardo assai severo nelle figure che non possiamo chiamare figure d'acculturazione. Il moralismo in De Nodini è assai di più presente, posto che lui è legato all'obiettivo politico. Dunque abbiamo un moralismo stavolta che non sarebbe mica libio, ma quantunque di più mercato. A dimostrare di noi, per esempio, i scioglimenti, una griglia improbabile di un'epoca di esobezze. Abbiamo un esempio, quello di Arcangela, che è una bellissima
spezza, assai piacevole. Penso a un matrimonio finale di Arcangela con Minighello, che è abbastanza improbabile, visto un po' la psicologia di un personaggio, visto tutto il scioglimento, e si sente che questo scioglimento è una griglia forzata, comunque. Dunque, un'universalità forse più relativa a ciò che un caccianonda a obiettivo che uomo può risente e a dimensione di non fondatrice di questo teatro. Finiscerà con un nome di Molière corso attribuito a Nodini, quindi un altro classico, non so mica se è un altro mito, ma qualcosa in tutti i casi che gli è stato detto e ripetuto assai orto e chi mi ha puntato appena a investigare, in tutti i casi a riflettere. Allora, secondo me c'è qui forse una piccola, mica esagerazione, ma può darsi confusione. Nodini è sicuramente un nostro Molière isolano, ma, e ripeto, secondo me, soprattutto per via di un carattere itinerante di questo teatro e di un successo popolare. Berga ha avuto un successo popolare importante. Ma mica tanto, e sempre a pari mio, per via di analogie di forma o di fondo con Jean-Baptiste Poquelin. Dunque, io mantengo qui una piccola distanza. E non basta mica, secondo me, un solo ricorso a un teatro d'usi da giustificare questa filiazione prestigiosa. La stessa conclusione dunque per l'idea di universalità che da presso a me caratterizza già di più il teatro di Vattella Pesca, ma l'affare si spiega abbastanza facile, uno ha un scopo letterario, l'altro ha un scopo letterario, scusatemi, e politico. Uno vuole dire l'uomo, l'altro vuole dire già all'epoca forse l'uomo corso. Dunque ha già di un'orientazione che è appena predeterminata. Passiamo a un teatro di Maestrale. Maestrale assai conosciuto, una figura che per lo più spicca per la sua poesia, un uomo di polemica, ma un uomo di noi che è stato drammaturgo. Che si sa per non c'è di meno, ma Maestrale comunque fa parte di sa messa in onda di un teatro corso. Allora, ha scritto due pezzi abbastanza importanti, L'appetito di Galabraga e La Comuna di Barabia, 1925 e 1926. Si tratta anche qui di un teatro ingaggiato e comico, ma che fa la scelta più specifica di satira ironica e burlesca, con un burlesco più mercato. Come in delle lettere da Lombrigone, Bersini carnavalizzedia uso microcosmo paesano, ben inteso da amplificare a denuncia. Dunque, un aggettivo da qualificare forse è carnavalesco, una risa carnavalesca che porta comunque una novità. Siamo sempre in della commedia, ma una dimensione esagerata, carnavalesca, che caratterizza assai a Bersini e che ha una dimensione comunque moderna, perché tutte queste esagerazioni possono far pensare a tutta una letteratura, anche al di là di un teatro, assai di più moderna. Allora, nel piano tematico, i temi sono quelli ingaggiati sempre di un cursissimo, e questa, malgrado la relazione conflittuale, anche lo ebbe Maestrale con Amufra, e relazioni che hanno finito male anche, che hanno finito davanti alla giustizia di Radio. Allora, si demiso per fare anche qui un piccolo listino, il valoridismo politico, la sovrana sociale di un partito, la corruzione di magistrati, l'assistanato di un popolo o, per esempio, l'esilio di corsi. Dunque, temi che sono comunque quelli di corsisti. In quanto a lingua di Maestrale, ultimo punto, rimarchiamo tutta la sua sputichezza, si può dire quasi la sua paesanità, e a tempo la sua capacità di sfruttare i gallicismi o italianismi secondo i bisogni di drammaturgia, e che sicuramente si può considerare come un tratto di modernità. Allora, finiamo questo giretto di un cosiddetto primo riacquisto, secondo la terminologia avanzata da Gianguido Talamoni, con un drammaturgo importante dal punto di vista di storicità. Voglio parlare di Gianpedro Luciardi, Porfiolino, Danton Bastiano, che fu veramente il nostro primo drammaturgo di lingua corsa.
Gianpietro Lucciardi scrive due commedie in 1909, I Galli Rivali e Agreva di I Giovanotte, con un sguardo abbastanza iconoclastico bell'epica. Allora, non entrerò mica in particolari, ma le sue commedie già sono abbastanza particolari. Quantunque l'uomo è conosciuto anzitutto per essere il fondatore di un dramma corso provano. E così l'autore di A Vendetta di Lilla e soprattutto di Maria Gentile in 1925. Allora, è lecito di capire a Maria Gentile di Lucciardi come una razza d'adattazione di l'Antigone di Sofocle, ma un'adattazione che schisa a tragedia. Così, lo scopo è soprattutto di mettere in lume la grandezza di un nemico francese, da poi ricostruire il legame e anche riconciliare Corsica e Francia. Infatti, si sa che Lucciardi, corsista e a tempo repubblicano, precisedio francese, era di noi un uomo, per dirla così, in riflessione identitaria. E era suente così all'epoca, ci possiamo ricordare la famosa e bella espressione di Genio Gherardi, che ha parlato di schizofrenia identitaria, e beh, qui c'è assai ciò che noi possiamo oggi con uno sguardo appena forse anacronico, considera effettivamente come contraddizione, ma all'epoca effettivamente queste contraddizioni erano più che currenti. Allora, Lucciardi è fondatore non piano di su teatro provano, ma mica solo. È di nuovo fondatore di un dramma sacro di lingua corsa con un martirio di Santa Dioda scritta in 1912. Allora, qui l'interesse è che per la prima volta la lingua corsa è adoperata non solamente per dire cose solenni, cose drammatiche, importanti, ma di noi cose sacre. Qui siamo in dominio della religione, dunque tocchiamo un grado di solennità anche mica d'occhio. E qui è ben inteso per la lingua corsa, al di là della letteratura, è una tappa comunque. Allora, per riassumere l'importanza di Lucciardi, diremo che lo marca una rompitura storica con il corpus comico e che lo gioca un ruolo determinante in un processo di messa in risalto della letterarietà di un corso, ramento che il periodo è quello di un primo riacquisto, vale a dire dell'apertura di un campo letterario sfarenziato di lingua corsa, e che lo scopo dell'autore di dando, che lo sia dichiarato o no, è di noi di dimostrare che il dialetto ha una certa capacità letteraria. All'interno di questo progetto fondatore, un progetto letterario e linguistico a tempo, c'è un intreccio stretto tra le due dimensioni, e capita che Lucciardi ha la sua importanza. Dunque è un nome che lo Giulia, secondo me, a mentolare e a sviluppare. Continuiamo nella nostra cronologia, dal primo riacquisto passiamo a un mantenimento. Allora, a precisare il Gabonense, diciamo mantenimento un periodo compreso tra 1945 e 1970, a dico perché chi di regola se ne dà una definizione più larga, si parla piuttosto di spirito di un mantenimento. Dunque, io ho scelto di fare proprio un periodo di una proposta personale ben inteso, non c'è nulla di categorico. Allora, piccolo rammento storico, dopo il 1945 l'assimilazione fatta tra corsisimo e irredentissimo da giustizia ma anche dall'opinione pubblica finisce per lampare lo scredito durante l'insembio di un movimento culturale. È così che nasce una mossa di preservazione linguistica e culturale che si da strutturare intorno alla rivista umontiese di Pedro Giavatti. La letteratura di l'epoca è dominata da una prosa memoriale, nostalgica e, si può dire, tra virgolette, curativa, dico in senso di che permette una guarigione terapeutica. Una prosa radicata in un ricordo zidellesco di scrittori. Penseremo qui ben inteso a figure come Colombani o Bonavita. E ci troviamo gusti proprio in ciò che lo chiama Philippe Gardy l'oralitura. Vale a dire che si prova a ricreare via o scritto l'illusione di un paradigma orale
tradizionale. E qui insisto nell'idea di illusione, posto che sul paradigma tradizionale non esiste già più o quasi all'epoca che li scrivono i mantenitori, che ce la dilla quantunque. Gardi qualificheggia d'altronde e giusto appunto l'oralità di l'er, baladi d'inganno. Malgrado la poesia di certe pagine, che è indiscutibile, malgrado la qualità etnografica, documentaria di tutta questa letteratura, abbiamo una primura che è dunque più che letteraria, che è anzitutto linguistica, culturale e con una lingua, dico in passando, di qualità sovrana. Forse le più belle pagine non piano di qualità linguistica l'abbiamo gusti con mantenimento. Ciò che noi chiamiamo in letteratura il burismo linguistico. Allora, rivengo a un nostro teatro di espressione corsa, dunque per rivenire a Ello, ciò la di, e quindi è un affare che colpisce, anche lui è praticamente ignorato da un mantenimento. So da segnalare o manco, a ciò che ho verificato, due iniziative, quelle di Beppo Flori e di Simon Dari, sempre in un registro comico, ciò che quasi ci stunerebbe per via di dimensione affannosa di un periodo. Qualcosa che non possiamo comunque rimarcare. Ci ricorderemo comunque che il registro comico può essere di una conseguenza indiretta di adiglossia. Dunque, può darsi che finalmente torna al comico sia qualcosa di logico, dopo tutto. Allora, malgrado che c'è una certa originalità e forse inaspettata in teatro di Flori e di Dari, un'originalità che ci viene sicuramente dall'integrazione ridancia che li facciano tutte e due di gallicismi, da figura l'opposizione tra tradizione corsa e modernità, bella sicura, francese. Come in De Nadal e Rocchiccioli, troviamo per esempio assai giochi di parole interlinguistici che facciano scappare a risa, so un motore di a risa, questi giochi di parole. Ci vedremo per conto nostro una forma di presa in conto creativa di adiglossia, ciò che lo chiama per esempio all'anno di meglio una funzionalizzazione di adiglossia, a discapito di un burismo linguistico che caratterizza all'epoca. Dunque, qui comunque c'è un punto stunante che non vogliamo ricacciare. E non piano creativo sicuramente torna, si tratta di un elemento positivo. Allora, volevamo un rilancio di un periodo classico di maniera generale, al di là di un mantenimento, noi diamo una sopra-rappresentazione di un repertorio comico come conseguenza di adiglossia, una certa importanza di un fatto politico e infine, cioè la dilla, un scarto tamanto con un teatro modernista e più esattamente antirealista che trionfa allo stesso momento in Europa. Suente dicia Pascal Casanova che c'era una dimensione anacronica in delle letterature minorizzate e qui abbiamo un bello esempio. Qualche segno di esperienza c'è, quantunque attraverso il teatro di condizione umana di Attila Besca, a nascita di un dramma o l'integrazione di diversità linguistica che l'abbiamo da verificare tra poco ad essere un elemento caratteristico di l'odie teatrale corso. E ne sapete che cosa di Giacomo Dier. Allora, passiamo a un periodo odinco, che ho chiamato di maniera poco originale un periodo moderno, qui dirà piuttosto logico, e dunque un periodo che ha cominciato con una rompitura, qui possiamo parlare di rompitura, quella di 70. Allora, ben inteso, primo sottoperiodo, quello di un riacquisto, e per facilitare appena la nostra comprensione ha fatto una frastagliera in sottoperiodi, dunque il primo riacquisto che si stende da 1970 a 1990, da più a meno. Allora, di maniera quasi inevitabile, mi sono interessato di prima alla compagnia Teatro Paesano, fondata nel 1972 da Domenico Dognotti e Saverio Valentini, corrisponde a ciò che noi potremmo chiamare un teatro di ricerca ben chigliato di modo stretto agli obiettivi politici di un tempo. Dunque sarebbe un teatro politico di ricerca, per dirla così.
Un ritorno al primo piano di un teatro importante, le mudetta, per via di sovurza e sperdiera, si spiega dunque abbastanza facile. L'ebiga si io da sa capacità di sperdire. Digia mi pare Andiolo Santo Pietrera, parlando di un teatro di Amouvre, che lui era, insomma, ricordo le sue parole, un medium puissant de diffusion. Donc, a questo lui di noi ribia su fenomeno gusti di forza di sperdire che lui ha naturalmente un teatro, posto che lui induce un contatto con il pubblico. È abbastanza evidente. Allora, come noi diciamo, si tratta di un teatro politico, nazionale, bramoso di coscientizzare il pubblico e infatti viene d'agisce non tra le lotte di un presente, non è mica un teatro di contemplazione, non è mica l'arte bell'arte, malgrado le modalità una dimensione estetica fondamentale. Su teatro dunque ha, come ho detto, una dimensione estetica assai marcata che impedisce di parlare a ogni momento di un teatro di propaganda. Non si manca appena in ciò che è stato chiamato per dastri brugetti, ben sicuro, un teatro d'agit proprio. Si manca appena in questa logica così con teatro paesano. Allora, e per questo, d'altronde, dopo c'è due parentesi un po' a terminologia, per questo qui parleremo di più di teatro politico più che di teatro militante. Non sta piano di influenze che sono assai ricche e che sono necessarie per capire il progetto qui. Il teatro paesano si ispira assai dal teatro di Agro-Delta d'Antonio Artaud. Allora, rammentiamo già che lì sul teatro di Agro-Delta. Si tratta di un teatro metafisico, vale a dire un teatro bramoso di Aida, e che si ha per questa l'idea fondamentale di rituale. Possiamo parlare di ritualizzazione, anche di processo di ritualizzazione. Allora, mi spiega e la spiega in seguito. In tutti i casi, questo ritualizzato conduce, per esempio, a una minimizzazione di parola, a una certa violenza di noi in dea immagine e in dea usono, e infine all'idea di un spettacolo totale pronto a sfruttare ogni mezzo a disposizione: gesto, mudio, ballo, pantomima, musica, eccetera, eccetera. Questa sarebbe la prima fonte di ispirazione. La seconda, più diretta, è quella di Grotowski, di un teatro di povertà di Jerzy Grotowski. Allora, dico più diretta perché è stato collaboratore diretto di Dognotti, dunque qui si potrebbe parlare anche di una filiazione. Allora, qui di noi parliamo di un teatro metafisico e ritualizzato, essendo Grotowski un discepolo di Artaud, dunque tutto qui è liato. Allora, tra le differenze tra questi due teatri, Artaud e Grotowski, possiamo mintolare l'importanza, si può dire, organica di un gioco d'attore in De Grotowski, che diventa assai di più fisico e esigente. C'è veramente un aspetto anche difficile per l'attore, che l'hanno riconosciuto. Come in De Artaud, invece, constatiamo una secondarizzazione di parola e di un decoro, e per questo che si parla di teatro povero. In del teatro paesano assistiamo dunque di sicuro a un stesso processo di ritualizzazione destinato a far cullare a gallo l'immaginario, a memoria, l'inconsciente collettivo e infatti viene l'identità corsa profonda, si potrebbe dire, latente, c'è una volontà di discidare finalmente ciò che dorme. Nella scena sono rappresentati archetipi culturali, archetipi che hanno di regola una funzione detta speculare, quella di rappresentare, pur metaforicamente, il popolo corso è lo stesso da farlo partecipare a un teatro che ferma un teatro d'azione. Dunque, il corso degli anni 70 che assiste a un spettacolo si vede nella scena. Come sempre in letteratura, la forma serve un fondo. Il processo di ritualizzazione portato da teatro paesano si ioa da un linguaggio poetico, avoristico, lidanico o incantatorio, ma di noi di un gesto, dell'energia corporale, in particolare il wallo che è assai presente, o di un canto, face che ritroviamo proprio questa idea di spettacolo totale in del teatro paesano.
Allora, una bezza in particolare, quantunque emblematica di teatro paesano a Rimigna. Allora, due parole in Rimigna, giocata in 1973 e consacrata al progetto di Niulin che è salvato in 1774. Vale a dire un fatto storico e politico di prima trinca. Ci ritroviamo i tradizionali personaggi archetipi che simbolizzano sia la resistenza sia l'oppressione. Allora, di maniera soggettiva, ma qui secondo me un personaggio più interessante è quello di un Mazziero. Allora, Mazziero, lo conosciamo, un provvedo annunziatore di morte in delle grianze gorse o leggendario gorso, ma qui mica solo, e assai di più a dire la franca. Qui un Mazziero è soprattutto portabandiera di un popolo gorso e forse a metafora di un popolo gorso è lo stesso. Dunque un personaggio che è assai importante, che, apro parentesi, che faceva pensare che la figura di un Mazziero è sfruttata, non voglio mica dire recuperata, ma sfruttata esteticamente da un riacquisto. Il teatro paesano non è mica solo che aveva, ma abbiamo un bel esempio di sfruttare identitaria, si può ripetere, di una figura culturale che ha acquistato d'un corpo un'altra dimensione più forte, assai più forte. Negli anni 80 ebbe a Gabbia e Innò, dunque due ebbe seguenti, e hanno verso una complessificazione di parola poetica, ma di non un riflusso di parola in generale. Di alla stessa maniera, l'onirismo e il relativo pessimismo di queste due ebbe indiena per la prima volta una forma di disamore da parte di un pubblico. Abezza prima di accelerare, si può dire, il fenomeno, o allo pia soprana nella parola, l'ingaggiamento si fa di meno apparente e la complessità d'insieme scoragisce finalmente il pubblico. Sia come la sia, nel piano spudicamente letterario, abbiamo qui un teatro che si iscrive pienamente in della mossa di un teatro contemporaneo, fondato anch'ello nell'idea di grisa e di cerca identitaria. Da riassume, teatro paesano marca storicamente una rompitura forte. Promuove per la prima volta un teatro di identità, ma mica di propaganda, insisto, un teatro esteticamente complesso, degno di suoi modelli europei, al di là di cosa successo, le modetta e vista anche a principio di stonda, un successo abbastanza inuguale. Da un punto di vista testuale o estetico, abbiamo di franchettare, teatro paesano arriva una pietra fondamentale al progetto di costruzione e di modernizzazione di un nostro teatro corso. Passiamo a un altro tipo di teatro con la compagnia di l'Olmo, fondata nel 1981 da Piero Michelangeli e conosciuta in particolare per i suoi attori, assai conosciuti in Bastiglia, Ori Almeida e Guicimino in particolare. Allora, si tratta di un teatro comico che rivendica la sua volontà di volta alla sorgente di una risa corsa tradizionale. Ci si sente per esempio l'influenza di Nodini e un po' di ciò che noi possiamo chiamare a urla paesana, che può caratterizzare in parte a Nodini. L'umorismo è quantunque sferente, ci spicca una certa assurdità e abbiamo dire una certa vulgarità in un linguaggio. Il comico è a tempo comico di parole attraverso un vero diluvio verbale e di nu comico di gesti. Le influenze sono conosciute, la compagnia di l'Olmo si ispira assai e di una fonte di ispirazione che è assunta e rivendicata dalla compagnia di l'Olmo, da un drammaturgo italiano Dario Fo, che rinueleggia i codici della commedia dell'arte. Ne esce un teatro appena ibrido tra tradizione e accademismo, e in questo caso accademismo italiano, possiamo dire. Il teatro conosce un bello successo per via della sua semplicità, del suo accademismo assunto, della sua dimensione pedagogica e dunque del suo rigoso dell'elitismo, ciò che la diceva Marijan Nigoli, Cabunenzo, ciò che noi diciamo Cidendola. E qui è vero che la questione può stuzzicare appena, in quella di sapere il successo della compagnia di l'Olmo è legato o no a
la famosa assenza di tradizione teatrale di un pubblico isolano. Sia come la sia, il bilancio di un nostro teatro riacquistato di maniera generale ferma positivo. Ciò che dunque ci permette di passare agli anni 90, che, come la dice un nostro idolo, hanno da confermare i progressi registrati. Allora, tra i progetti importanti di un decennio c'è sicuramente quello di Renato Gotti in collaborazione con la compagnia Iacina Logo Teatrale di Mariana Nadivi e Mario Sepulcre. In una certa maniera possiamo dire che Logo Teatrale è la successione di teatro paesano. Ci ritroviamo l'idea di teatro di ricerca ingaggiato o in tutti i casi identitario. E ritroviamo le stesse influenze con Artaud, Grotowski e dunque ben inteso teatro paesano. Dunque qualche somiglia l'avemo. Per dare una definizione di più minuta, possiamo dire che si tratta di un teatro di esplorazione di l'esse che sceglie a forma onirica, irrazionale e simbolica assai di un viaggio dell'anima. Face che noi parliamo anche qui di un teatro metafisico e ritualizzato. Diciamo che i punti comuni sono numerosi. Rimarchiamo che la temporalità di questo teatro è frammentaria, irrealistica, in un solco dell'orientazione giusto appunto antirealistica di un teatro contemporaneo. I personaggi messi in scena sono personaggi, tra virgolette, sfasati o incompleti. Penso a un critico che ha parlato di mica di personaggi, ma di impersonaggi, dunque d'antipersonaggi, in una certa misura. Jean-Pierre Sarrazac per nominarlo, e non già riparla tra poco di ello. Questi personaggi sono incompleti perché chi, a dire la franca, sono in costruzione identitaria, per dirla appena di maniera semplice, si cercano. Assistiamo dunque a un viaggio caotico, quello dell'uomo, che si conclude quasi sempre con la scoperta di un vero e la scoperta di lei. Sul momento che la viene balisata l'identità, corrisponde a ciò che lo chiama un teatro antico l'anagnorisis. In un teatro di Gotti, figliolo di un riacquisto, la rivelazione finale è sinonima ben inteso di scoperta di valori d'umanità e dunque di gursitudine insebelliti in fondo di lesse. Face che parliamo tanto di teatro ingaggiato, posto che umanità e cursità o cursidudine viaggiano a fianco. Anche qui, il progetto d'accesso al vero è un progetto totale, convogheggia allo stesso tempo a prosa poetica, a prosa filosofica, o canto, corso o no, penso a tal pezza per esempio che propone canto orientale, a musica, o gesto, o mudio, o allo, eccetera, eccetera. Io ho parlato da modesa di teatro patchwork, dunque di quest'idea così. E di un teatro che possiede una dimensione simbolica forte. Luoghi, oggetti e personaggi sono simbolici tutti quanti. Allora, per farmi capire, ho riunito un piccolo corpus di esempi a Buleggio, rigacciati per più da un sogno di Raffaella, a stanza di ospitio e di noi gumari. Allora, do esempi di questo simbolismo che è più o meno permanente. Il personaggio di Astropia metaforizza la verità identitaria. Astropia perché è un'imica completa dal punto di vista dell'identità. Il vigidinio, parlo di un frutto, rispecchia la difficoltà di ricerca umana perché chi il vigidinio pizzicchia. A occa di loro è un luogo di rivelazione finale. Il deserto e la famosa stanza di ospitio o di ospecchio sono i luoghi dell'interiorità e di meditazione verso la coscienza. A rosola e l'olivame in dei gumari dicono speranza. In dei babu guido, infine, l'ago rappresenta la metafora negativa di un potere. O eleno di un potere che è estratto a vine, eccetera, eccetera. Esempi così cine e poi cine. Allora, Babbo Guido, giusto appunto, è una pezza originale ispirata da Ubu Roi, d'Alfred Jarry,
Pur simbolica che la sia, anche la sapezza costituisce soprattutto un esempio di un teatro corso di l'assurdo. Dunque, vediamo nel piano di storicità tutta l'importanza di Renato Gotti. Esiste anche un teatro corso di l'assurdo. Allora, mi sono posto la questione di sapere se era su teatro un teatro postmoderno. Siamo vedi il suo aspetto ibrido e scugido, postmoderno è, sicuramente. Eppure, l'abbiamo detto, Gotti non rinuncia manca appena a trovare un senso al problema che lo si pone, vale a dire il problema dell'identità. Sappiamo che l'identità quasi quasi di voglio mica dire il filo rosso di tutta la letteratura corsa, ma di un bello filo comunque. E anche qui in fondo c'è questa questione dell'identità. Allora, rammento che il teatro postmoderno o postdrammatico è stato qualificato dallo specialista Peter Zondi di teatro di morte di un dramma. Dramma inteso in senso di storia. Dunque è un teatro che sarebbe senza storia. In del teatro di Gotti si può parlare di dramma e si può parlare di storia, perché chi l'abbiamo detto, comunque, il problema sottomesso inizialmente si scioglie, di una maniera o di un'altra si scioglie. Per caratterizzarlo, sul teatro di Renato Gotti mi sono avvicinato a una nozione di teatro rapsodico avanzata giustamente da un famoso Jean-Pierre Sarrazac. Gli ho detto che lo doveva arrivare, eccolo qui. Allora, in questo tipo di teatro tocca a un lettore spettatore, in una certa maniera responsabilizzato, a rigoge o senso piatto, proprio come lo faceva un rapsodo greco che giustamente rigogia e poi dopo ritrasmettia tutti i racconti che lo sentia. D'altronde la parola raptein in greco vuole dire coge. Allora, un bel esempio di teatro rapsodico l'avevamo in Abezza, la tombe d'Antigone, la tomba di Antigona in spagnolo, scritta giustamente dalla spagnola Maria Zambrano in 1967. È una bezza sconcertante, ma in tutti i casi che illustra tutto questo assai bene. Una bezza ibrida, totale, tra teatro, poesia e filosofia. Tanto sia Renato Gotti come teatro paesano finalmente si impongono come motori di un nostro processo di elaborazione teatrale, ma anche letterario in senso più largo e in questo senso ci tocca parlare di riuscita. Allora, abbiamo parlato di un cosiddetto progetto Odissea, che rappresenta un avvenimento letterario importante degli anni 90. Dimola subito, si tratta di un progetto teatrale corso, sardo e siciliano legato a un programma Interreg 1, programma europeo. Giacomo Gier, incaricato di aperte corsa, partecipa da qui alla costruzione di un teatro apertamente plurilingue che pia come tela di fondo l'immaginario mitologico europeo che, in una certa maniera, faceva appena alea tra le differenti culture. Davanti all'aspetto proprio strutturale del plurilinguismo, si potrebbe porre la questione di categorizzazione di questa letteratura, sia intanto che letteratura corsa, sia intanto, per esempio, intanto che letteratura plurilingue. Perché qui l'affare strutturale, poema avere pagine sane, giustamente in sardo, siciliano, italiano, di noi non ce ne scordiamo, dunque è un aspetto plurilingue che non è mica puntuale, fa parte di un progetto. Allora, sia come la sia, c'è qui una volontà più che tralucente d'apertura. Il plurilinguismo e al di là il multiculturalismo d'infatto si devono capire, secondo me, come chiave per la costruzione di ciò che la chiama Dana Dumitriou, l'Ida Ganoa, ITAC idéal, une ITAC sans limite spatiale, temporelle et linguistique, une ITAC métaphore de l'Europe en train de se construire. L'apertura a tempo geografica e mentale corrisponde di sicuro alla politica di sconfinata degli anni 90, politica tra virgolette, all'orientazione, se vuole, e suppone un nuovo tipo di costruzione per l'uomo corso. Una costruzione che rompe in una certa misura con il relativo monolitismo degli anni 70. Il nostro teatro, in tutti i casi, partecipa anche di maniera attiva a questo processo, si potrebbe dire, riidentitario che caratterizza assai gli anni 90.
Passiamo al teatro Rigente, quello di decenni 2000 e 2010. Allora, preciso che anche qui ha fatto scelte privilegiando certi progetti che secondo me possono avere un valore illustrativo più alto, ma afferma qualcosa di soggettivo ben inteso. Allora, tra i progetti teatrali importanti di questi ultimi anni c'è sicuramente l'opera, e possiamo parlare di opera, di Giacomo Dier. Ancora precisa che Dier, intanto che drammaturgo, ha collaborato assai con l'universitario italiano Marco Cini e di nuovo a Drupa Gomega, o teatrino. Ha scritto sia pezzi indipendenti, per dirla così, sia comande legate a un programma Interreg 2, per esempio Baruffa e Mariana o I Quattro Mori. Si tratta per lo più di teatro comico o di in certi casi di teatro storico, ma sempre con un sguardo particolare. Infatti, parecchie pezze scritte da Dier traducono una rilettura iconoclastica di memoria storica oppure letteraria di Agorsa. A memoria letteraria penso per esempio a pezza Maghi Colomba, che rivisita appena il famoso Colomba di Mérimée di una maniera piuttosto originale. Ci ritroviamo le premure di Giacomo Dier sociolinguista intorno alla problematica dell'identità, o più esattamente, io vorrei dire, di avola di identità. Il drammaturgo si caccia così con i miti che possono essere fondatori, ma che possono di noi accegare l'individuo, e qui penserà per forza alla verca di Madonna. Assistiamo dando alla secolarizzazione di un personaggio di Pasquale Paoli, in dea scusa di Pasquale Paoli, alla messa a distanza di Avriba patriottica, in de l'uomo di Amatia o Domane Ferradiorno, alla messa in risalto di comportamenti negativi di corsi di eri o di odie, penso a Ibize tutti in Ponte Nuovo o Ubonte, eccetera, eccetera. Dunque uno sguardo globalmente critico e che fa già assai riflettere. In dell'ambizioso I Quattro Mori, liato al progetto europeo Mores, ipseità e alterità si toccano di maniera sconcertante attraverso la figura ambivalente di un corso rinnegato. Face che siamo sempre in logica, finalmente, di un ripensamento dell'identità detta tradizionale. In dea pezza Maghi Colomba, infine, ci porta a una riflessione anante ai stereotipi romantici che hanno contribuito a creare un tipo corso anche burro e soprattutto in dello spirito di corsi egli stessi, con tutte le conseguenze che non conosciamo. Dunque è un teatro che, malgrado isolato e ridanci, mette in gioco elementi di riflessione fondamentali. Domenica Verdoni, ispirandosi da Lévi-Strauss, mette in opposizione le società che integrano il mito e che lo vissano dalle quali alle società che, al contrario, lo trapassano di maniera deliberata. Verdoni ci parla così di memoria fredda, una memoria che mette a distanza il mito, per esempio via Arisa, con l'idea di curare veride e storia e infatti avviene, come la dice ella stessa, desiste culturalmente in un mondo odinco. In Dier, suo posizionamento si verifica di abbastanza vero, tanto sia nel piano di un fondo come di una forma. Nel fondo si porta un sguardo critico e lucido a sé. Nella forma si fa a scelta risoluta di un plurilinguismo. E non questo piano qui di sicuro si può dire che il sociolinguista si campa, mettendo a confronto corso, francese, francorso, italiano, inglese, eccetera, eccetera. Una cosa simile, ma duro assai, permette l'inserzione quasi naturale dell'elemento corso in della sonora realtà mondo, dandoci finalmente l'impressione, e una bella impressione, di una diglossia completamente trapassata. Continuiamo con il teatro di Teatrino, compagnia erede di compagnia di Lolmo, ne abbia in una certa maniera una successione. Allora qui mi voglio mica allargare tanto, che ho parlato già parecchio, e in più i sono tratti caratteristiche sono più o meno quelli di compagnia di Lolmo. Dunque lingua popolare, comico burlesco, semplicità, accademismo, pedagogia, piacere, eccetera, eccetera. Concernendo a premura
specifica di pedagogia, di un elemento che torna, ci rimanda a su fenomeno di mancanza di cultura teatrale, può darsi di un pubblico corso, allora non voglio mica rispondere di maniera troppo sicura, ma è vero che c'è qualcosa che riviene assai, allora forse che potrebbe essere l'occasione di sviluppare un'altra stonda più tardi, ma la pedagogia bene anche da qui e in più c'è un elemento che è rivendicato da un teatrino, di fare veramente pedagogia teatrale. Un altro punto che ci ho precisato qui è che il teatrino non si accontenta mica di tradurre i rendezvous di un teatro universale, ma piuttosto propone adattazione alle realtà di Corsica. E ciò che si basa per indetto in della pezza Urellerio, ispirata da Shakespeare, saremmo dunque qui tra umorismo e riflessione, e in certi casi anche riflessione serie, come la compagnia di l'Olmo, e forse per gli stessi motivi già ammentati, a truppa o teatrino conosce e continua a riconoscere un bello successo popolare. Finisco sto giretto dicendo due parole nel teatro di Paolo De Santi e Filippo Guerini, che lavorano per il conto di truppa Vio Murbaccia e Stronchedietta. Più o meno come in dettiera, abbiamo gustato un teatro di riflessione identitaria portato da un stesso sguardo autocritico. Ci troviamo l'idea proprio ricorrente di un'identità plurale, nutrita d'alterità e di ibridità, appena come lo face all'anno di meglio in poesia, ma ben inteso, senza tutto un lato carnavalesco che lo ci può essere in dei stronchedietta. D'altronde riconosciamo tutta la dimensione scherzosa di Abiuma di Paolo De Santi. I tratti caratteristiche di questo teatro sono quelli di un postmodernismo. Le certezze umane come letterarie sono ricusate, penso alla dopo ricorrente di un procedimento di medavinzione. Le nozioni di risa e di yoga sono piazzate al centro di un progetto, dunque un progetto anzitutto ludico. L'umorismo scelto è di quelli assurdi, e qui sono obbligato a ripensare all'opera novelesca di Paolo De Santi, che propone esattamente lo stesso tipo di comico. Si sente che c'è, ripeto, a sobiuma. I generi e le tonalità sono imbollicati all'uso postmoderno, creando l'effetto di contrasto e dunque facendo nascere la risa. Da un contrasto nasce la risa. Do qualche esempio, sono mischiati qui di maniera improbabile vulgarità, pornografia, riflessione, filosofia, erudizione, poesia, eccetera, eccetera. Dunque è una specie di cocktail impossibile, ma è possibile, infatti, e chi fa a tempo ride e riflette. Le lingue e i linguaggi, infine, sono imbollicati anche da suggerire, come in dettiera, l'idea di un rinnovo dell'identità. Dunque, malgrado l'apparenza appena pittoresca, il teatro di De Santi e Guerini sposa una filosofia contemporanea assai, quella di un postmodernismo, da accostare con seno e pertinenza alle problematiche di Corsica. Ci dimostra di noi in passato che esisteva un teatro corso non solamente moderno, ma anche postmoderno. Dunque, finalmente, l'impressione che avevamo tutto, per dirla così, ce l'ha sviluppata di più, ben inteso, ma tutti i generi, tutti i correnti, anche il postmodernismo, avevamo di una ramificazione teatrale. Allora giungiamo alla conclusione. Abbiamo visto che il teatro classico, malgrado qualche eccezione felice e saludifera, era piazzato per lo più sotto il segno di una diglossia quantunque anche mica trapassata. Gli anni 70 marcano un momento di rompitura con un teatro corso che sposa infine il colore antirealistico di un teatro europeo. Potremmo dire che il teatro corso riacquistato a questo momento qui si integra alla modernità forse anche di più in furia che gli altri generi letterari. Dunque, un costato che può anche stupisce. Sia come l'Asia, questa rompitura storica apre un chiasso e favorisce lo sviluppo di un genere. A partire da qui e direzione piade o saranno molteplici. Esplorazione filosofica o ridancia di agrisa e l'identità corsa, rilettura critica di storia con lo scopo di interrogare il presente, ricerca o grisa di un senso,
crisi di senso, per esempio, penso a controversia di Valdugneto, di Biancarelli, una di mica ammintato, ma che è appena un'illustrazione di Gue, rilettura critica di storia, dunque da interrogare il presidente la Giudetta, scusatemi, imbuleggio e parodizzazione postmoderna di generi, che è qualcosa che riviene parecchio in dei stroncheggietta, plurilinguismo, che è diventato un tratto proprio inevitabile, eccetera, eccetera. In poche parole, e questo è il gustato che ho fatto, il teatro contemporaneo può essere capito come un specchio perfetto di tutte le trasformazioni rigenti di un scritto corso. Potremmo studiare la letteratura corsa odinca attraverso l'angolo di un teatro. Malgrado le sue debolezze istituzionali, malgrado un successo inuguale, mi sento di dire che lo ha giocato il nostro teatro e che lo gioca sempre un ruolo maggiore, di sicuro nel piano testuale, rispetto al nostro processo di elaborazione letteraria e in questo senso penso che lo si merita sicuramente sa piccola e modesta contribuzione personale. Ecco, punto finale. Allora io inteso questo, supposto che c'è stato detto che era un piccolo affare modesto e corto e altro bello zeppo, e allo stesso tempo bello chiaro, e allora in più mi pare che lo ci sia assai somiglia con ciò che si è detto poco fa attraverso la letteratura corsa, la letteratura anni 70, una poche cose che sono state dette vengono a confermare ciò che è stato detto prima da altri intervenenti. E allora volerebbe dire a Angelo Bamonti che il peccato per lui è che ha fatto troppo ha fatto troppo dunque l'invitiamo per i mesi che vengono a sviluppare forse attraverso la stonde particolare a sviluppare tale o tale Ubuntu e in particolare Ubuntu diciamo ultimo, ma veramente mille felicitazioni, mille ringrazi per il suo esposto magnifico. Grazie. Grazie per l'invito. E a presto. A presto. Grazie. Un sogno d'università, in cui parlo universalità. Un sogno d'università, temos la pena.